Ecco, Milani e Paciullo, andiamo con loro in discoteca. Aspettiamo, piano! Ma piano che mi fai cadere! Io! Piano che mi stai facendo vestare i piedi alle persone! Scusate! Scusate! Ecco, scusate! Salve! Scusate! E balla, che stai all'impalata! Ma che vuoi? Sembri in attacca panni! Eh! E tu sembri Goldrake Kamen in gite! Che c'è? Non riesci a lanciare i componenti? Vabbè, ballo, ballo! Era meglio prima! Lascia aperto! Ah, non sei mai contento, però! Uff, io non ci volevo venire! Ciao! Oh! Ma non eri fidanzato? Ma che c'è? Ho salutato! Ah, sì, sì! Ciao! Oh! Ma non eri fidanzato? Ma che c'è? Ho salutato pure io! E poi io e il mio ragazzo abbiamo un rapporto aperto! Ciao! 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 Ne è aperto! Spalancato! Ciao! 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 Che fai, Santarellino? Perché tu un'avventuretta non te la faresti? Beh, io penso che se con la mia ragazza le cose dovessero andare male, rimarrei da solo! Beh, c'è da solo! Insomma, qualche storiella, sì! Ah, allora sotto sotto non sei così di ferro! No, no! Sotto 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 di ferro! Sì, vabbè! Bisognerebbe sentire la tua ragazza! Non si è mai lamentato nessuno! Te innamorare! C'è pericolo! Conosci? No, per fortuna no! Questo, questo! Illuminami! Ma che è? È il passo del corteggio! Funziona sempre! Dove? Erghe Village? Sei una pazza! Ma dai, scherzo! Guarda questo! Io sarò a Goldrick e Camericite, ma a te mi sembri Heidi che hai convulsioni! Simpatico! Senti, io steteci, andiamo a prendere qualcosa da bere? Andiamo, andiamo, vado io! Ah, che prendi? Un'acqua tonica! Corizzata, eh? No, è che io non ho mai bevuto in vita mia! Mai, mai, mai! Una volta sì! Ho preso un tropical! Bottate vita! Beh, sono quattro succhi messi insieme! Mi coglione! Oh! Oh! Ma sta' attento, eh! Non mi fai niente perché c'è la ragazza mia! Ma chi la conosce a questa? Grazie, eh! Che, che cosi? I, i? Ballo a cazzo! Ma sentito che mi ha detto? Bene, infatti balli a cazzo, eh! Ma, ma... Aspetta, ci penso io! Guarda, la cosa è questa! Ma che manda avanti a ragazza mia? No, ti ho detto che questa non la conosco! La ragazza mia è molto più figa di questa, capito? Ma te stai zitto! Scusa, l'è ubriaco! Ma che, sono lucidissimo! Mi correggo, è un coglione! Ma che è? Non mi offendo, non mi offendi te! Ho capito, sentite stai zitto! È andato via, zitto! Ecco, bravo, va, te ne va, va, va! Ma che fai? Ancora insisti? Sto ridicolo! Guarda che hai rischiato! Non hai visto quanto era grosso? Eh, ma pure io sotto sotto... Eh, ma sopra sopra, eh! Che è? Dorsali, pettorali e spalle in ferie? E quindi è così figa la tua ragazza? Parecchio! Almeno a lei la guardo negli occhi! Simpatico! Andiamo a bere? Aia, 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 mi fai male! Che c'è, ti faccio male! Mi fai male, piano! Dove, scusa? Piano! Tu non me ne raccolta, andiamo! Andiamo, andiamo, piano, che mi fai pestare le piedi! Guarda, i piedi delle persone! Scusate! Piano, scusate, sì, siamo gli stessi di prima! Eh sì, noi se non pestiamo i piedi non siamo contenti! Ci andiamo per paesi, atteggiato, visto! Che sei, te rapallo! Ma che fai? Lo prendi in giro, non hai visto quanto è grosso? Pure quello! Vabbè, certo, per te sono tutti grossi! Ma a Bronto lo arrivi qua? Andiamo a bere, mi voglio briagare! Sì, non me so briagare! Andiamo! Andiamo a bere, andiamo a bere, andiamo a bere, sì, sì, sì! Francesca Milani, per SCPR, perché ridere fa bene! Eccoci, eccoci! Certo, cara Francesca, ti capita uno così in discoteca che si balla davanti! Hai visto che balletto che tu fai? Eh sì, no, ma mi piace com'è quel balletto! Il balletto, quello lì del corteggio? Ah, questo è quello del corteggio! Ah, ti piace? Mi piace, mi piace! Lui c'ha il brevetto, eh? C'ha il copyright!